chiese di essere cremata e le sue ceneri sparse su tutti i vivi. Quando nacque la morte, nessuno volle prenderla in braccio, era tutta brutta come le casse di Potero. Non vivrà molto, disse la madre dopo il parto, rassegnata e assente come una pietra dinanzi al temporale. Ma la morte aveva negli occhi una luce indiavolata, un dolce brivido di eternità. Si equivocarono i medici, la levatrice e colui che trascorse la notte telefonando le pompe funebri. Adesso è un bimbo robusto, commentano le infermiere, e a volte perfino Dio gli cambia i pannolini. La pietra noi si spera, un simbolato da dietro, pure su che l'è ferito, pare che pietra despierto, quando se muore la carne e l'alma sta sul sitio, dentro di una bambola come il tuo macarito. Comunicato dell'ultimo minuto. L'esame del DNA risultò negativo. Cristo non è figlio di Dio. Del denaro quando vengo, disse che nasce nel errore, che non si verso di arriero, che le cifre mi separa, che si ha detto del suo prete, che non dava l'arco, morre padre, ai ai ai, mamma por Dios. La morte voleva essere o non essere. Afferrò la sua testa e cominciò a proferire una serie di incoerenze, tutte riferite all'aldilà, sull'aumento del prezzo delle bare, sul fatto che i vermi prendono la migliore parte, che Amleto è un buono a nulla e così via. Sogna di far tutto, tirare il calcio d'angolo ed effettuare il colpo di testa. Se Shakespeare fosse in platea, l'ammonirebbe. Però questo alla morte non interessa. Scrivere, dirigere, attuare sono cose che sognava da bambina, quando suo padre la portava al teatro di Sofocle e immaginava di avere i segni di Elettra o le labbra di Cassandra. Adesso prepara un grande monologo non adatto a cardiopatici e malati terminali. Si chiamerà La morte non ha indice d'ascolto. Per far questo si sveglia all'alba a provare ogni parte del testo. È molto professionale e dettagliata. Si pone per ore davanti allo specchio, passando la sua testa da una mano all'altra e facendosi l'eterna domanda dell'essere o non essere, convinta che Dio la stia spiando dall'altro lato. Porti un evocato vengo, che mi stiga la tambora, che mi toque del che dice, e questo è il mio bene, che mi doy di buono, il tipo è torito, pa' che vean come me pido, ay, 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 mamma por Dios. Anch'io sono pazza, gli sussurrò all'orecchio, e i miei demoni escono di notte a sgranchirsi le gambe e bruciano i campi di grano mentre si ubriacano o tagliano la testa alle api e affogano piccoli gatti perché portano sfortuna. I miei demoni sono come me, calvi e ossuti, e sono di malumore quando si svegliano alle 5 del pomeriggio per prendere un tè con biscotti, o sono sorpresi a ritrarsi l'uno con l'altro in sessioni infinite. Ma mi sono cari, sai, sono i figli abbandonati davanti a una porta che piangono per la fame e il freddo.
Allora li abbraccio e dico loro: andiamo dallo zio Vincent. L'ultima che arriva scompare. Una pagina bianca che vagava per i campi dell'irrealtà. Sembrava una ballerina sul punto di dare alla luce. Vi il Papa despertando de una horrible pesadilla. Dios le había contado que leía a Rimbaud. Era año nuevo. El Papa dormía abrazado a su Cristo de peluche. Vidi la morte buttarsi col paracadute su un campo di cenere. Era metà pomeriggio, i corvi sbadigliavano al rallentatore e Vincent dipingeva il suo orecchio col sangue di Cristo. Vedi la morte buttarsi col paracadute. Vi a Dios besando a la muerte en un café de París. Llevaba una barba de siglos y un paraguas para espantar la soledad. Era verano. Su sombra se echaba viento con la oreja de Van Gogh. Trascinare la bara di Neruda, la bara era vuota, ma pesava un'eternità. Era novembre, i vermi facevano gargarismi con le ceneri di Dio. Vidi il tiranno. Vi la morte llorar en el entierro de Cervantes. La gente gritaba: compañero Miguel, presente, decían los gusanos. Mientras lo bajaban a su última morada, a pocos metros de ahí, cremaban el cadáver de Dios. Accordare la chitarra di John Lennon, portava occhiali scuri e un revolver incartato in un pacco regalo. Era dicembre, il vento giocava a campana su una fossa comune. Vidi la morte accordare la chitarra. Vi a Dios llevarse los juguetes de mi hijo. Él no tuvo infancia. Me dijo la muerte en un sueño, los entierra en una fosa junto a los huesos de su madre. Vidi la morte piangere al funerale di Cervantes. La gente gridava: compagno Miguel, presente, dicevano i vermi, mentre lo portavano alla sua ultima dimora. A pochi metri da lì cremavano il cadavere di Dio. Corona,
eteronimi, lo vidi portarli in spalla fino al fiume del suo paese, lo vidi buttarli uno ad uno da un ponte immaginario, vidi prosciugare quel fiume fino alle ultime lacrime, e l'unica cosa che trovarono fu il corpo di Cristo. Vidi me. Aveva i seni tristi e usava la camicia di forza per dormire. Si era tatuata sulla schiena qualcosa di rivelatore. Anche Dio è stato mio amante. Vedi John Wayne, sopra la gente, sparava. Adesso che l'allegria è diventata di moda, dirò alla mia tristezza di uscire un momento a stendere le gambe. Libera! Dovrò stare attento ai vermi quando mi seppelliranno. La cosa più sicura è che parlino male di me, che sputino sulle mie poesie e urlino sui fiori freschi che adorneranno la mia tomba. Sarà persino possibile che divorino le mie ossa, mi estirpino gli intestini o, al colmo dell'ingiustizia, rubino il mio dente d'oro. E tutto questo perché in vita non ho mai scritto su di loro. Quando baci le voi, russando la codiscena, l'altra è contra sotto te, una cilena per bella, l'altra è contra sotto te, una cilena per bella, se... Il bambino chiede al padre se le parole invecchiano. Il padre risponde al figlio che le parole continuano a essere giovani, come il primo giorno. Il bambino corre dal nonno per portargli la buona notizia e il vecchio apre di colpo il cassetto delle parole perché queste gli raccontino il segreto. In quanto quello decide, entra se non si chiederà. Mia sorella mi ha svegliato molto presto stamattina e mi ha detto: alzati, vieni a vedere, il mare si è riempito di stelle. Meravigliato per quella rivelazione mi sono vestito in fretta e ho pensato: se il mare si è riempito di stelle, io devo prendere il primo aereo e raccogliere tutti i pesci del cielo. La figlia di Rimbaud. La bambina dal vestito aperto si alza nel momento in cui le parole sono in festa, perché lei stessa è una festa, quando stende le sue cosce al sole e il vento la percorre con le sue dita infinite. Un triciclo di vetro l'aspetta vicino ai fiori del cortile e un nido di farfalle cieche si spoglia tra le sue ossa di miele. E nel suo letto di piume azzurre lei appende le sue trecce di grano e conta le sue api morte fino a che si addormenta, mentre la sera l'avvolge con le sue labbra gialle. La bambina dal vestito aperto
si sveglia nel momento in cui gli orologi sognano, perché lei stessa è un sogno. Quando apre il suo vestito e i passeri si ammucchiano, pazzi d'amore, sui suoi seni di carta. Giovano l'acqua e vergine, niente giovane non da salma, mi mejor poema.